Un antipasto di Final 8 o di playoff, ovunque la si guardi. Brescia-Trieste è una sfida ad alta quota ed essendo l'ultima prima della sosta è anche molto importante. Superiorità numerica creata da Ruzier, che poi fa un numero sulla riga di fondo. Lancio lungo ancora per Bilan e dall'altra parte invece vorrà avvicinarsi, comincia a lavorare in palleggio. Jutov però non si sposta e allora Bilan col tiro dorsale. 21-17, ancora ritmo alto e allora Della Valle si sente chiamato in causa. 24-17. Brown da Valentine che attacca, scarica Brooks, che ovviamente da 5 può far male a Bilan, esattamente così. 29-23. 7 secondi, triangolo, Barnell spara e risolve la situazione. Valentine da 3 sul cambio, in questo caso non un granché la difesa di Brescia. Valentine dietro la testa, splendido, e Candussi segna ovviamente la tripla, praticamente mette piede in campo, fa 5 punti in 3 minuti con Brescia che si è spenta un po' in attacco. Ed eccolo qua il sorpasso, Markel Brown all'altezza della lunetta, con pazienza da Barnell che può attaccare Markel Brown, lo fa girandosi. Della Valle, proprio lui si è aperto per la tripla e non prende neanche il ferro, poi contatto forse, non fischiato dagli arbitri, contropiede e schiacciata facile per Gerald Jutov. Sicuramente siamo corti stasera, però la partita è alla nostra portata. 47 punti, se li concediamo nel secondo tempo non ci faranno vincere la partita. 2 palleggi apertura, Ivanovic, cambio di velocità e poi palla per Barnell, piedi a posto. 53-47, Jason Barnell. E attenzione a Valentine che trova per la schiacciata facile il solito Candussi e il carrierai è eguagliato. Dao parte, Eurostep, lascia lì Barnell, extra pass, Mobio. Brescia si complica un po' la vita, risolve Cuono, no, risolve Barnell che arriva col tappin di mancina. Poi Brooks, arriva ancora Candussi, Bila non aiuta e Ruzier ha un tiro comodo. Poi segnarlo è un altro discorso. Della Valle, Candussi lo accompagna, poi dentro il taglio di Rivers che va a schiacciare, posterizzando Candussi. Della Valle sente il momento, da killer Amedeo Della Valle, 82-78. Ruzier, esitazione, scarico, Jutov, 5 metri di spazio, esce benissimo dal time out Trieste, -1. Ivanovic, gran palla, Bilan, Cameriere, 8-9-8-3, suona la sirena, time out Trieste. Brooks la prende, parte, attacca Bilan, giocatona di Jeff Brooks. Jutov contro Bilan, Jutov passa e poi Bilan si salva, alla fine Barnell sulla sirena dei 24, straordinario colpo per la Germani che va a +5. Ruzier deve fare in fretta Trieste, Valentine voleva la tripla, arriva Brown, Ruzier nell'angolo, parabola altissima, canestro pazzesco di Michele Ruzier che fa 92-90, 6 secondi, non è finita. Vedere Della Valle, gli salta fuori il primo libero, secondo
importantissimo, è a segno, 93-90. Si muove Brown, c'è anche McDermott, c'è Brooks, la prende proprio McDermott per il pareggio, corto, e il rimbalzo è nelle mani della Germani. Finisce qui, vince Brescia 93-90, si prende il 2-0 con Trieste e soprattutto torna nel migliore dei modi davanti al proprio pubblico. It's been tough losing my grandmother. She was my best friend, but I'm dedicating the rest of the season for her, and because of her I play like this. It's nothing but her.